Maria, figlia prediletta del padre, madre ammirabile del figlio, sposa fedele dello Spirito Santo. Tu sei per me madre spirituale, maestra di vita, regina potente. Tu, Maria, riempi la mia vita di gioia, di luce, di amore. Spesso non sono stato disponibile alla tua azione materna. Ora mi affido a te, per sempre, e sotto la tua guida e il tuo esempio mi impegno a sradicare in me ciò che non piace a Dio, per fare in tutto la sua volontà. Madre mia carissima, ottienimi la grazia di identificarmi con te. Donami il tuo Spirito per conoscere Cristo e il suo Vangelo. Il tuo cuore sia in me per amare Dio con purezza e ardore come lo hai amato tu. Amen. Così dalla preghiera della tradizione.